Al 21 settembre Franco Salerno, netta affermazione del Matera che sale sempre di più in classifica dopo esser si è giudicato il derby con il Francavilla con un secco 3-0 ma trovato grazie ai gol nella ripresa di Piccioni e la doppietta di Orefice. Avvio favorevole al Bue che si fa vedere subito con Russo ma il suo sinistro termina alto. Lo stesso centrocampista ci riprova di destro ma il tiro è debole. Ma al 25esimo l'Iso è costretto al miracolo su tocco sotto misura di Piccioni. Passa appena un minuto e l'attaccante marchigiano viene anticipato in angolo da un providenziale intervento di Alessio Esposito. I sinnici si fanno vedere con una conclusione fuori di pin e si va all'intervallo a reti inviolate. I materani trovano subito il gol in avvio di ripresa con una bella girata in acrobazia di Piccioni su cross di mano. Al 27esimo arriva il raddoppio punizione dalla sinistra di Vicente sul secondo palo e colpo di testa vincente del nuovo entrato Orefice colpevolmente dimenticato dalla difesa rosso-blu. Gli uomini di Ciullo vanno vicini al Tris con un tocco morbido di Piccioni che tocca il palo e poi esce ma chiudono definitivamente i conti al 94esimo con Orefice che batte l'Iso da due passi. Con questi tre punti i Biancazzurri salgono a quota 37 e vedono sempre più vicino alla zona playoff mentre il Francavilla resta fermo a 22 punti e scivola al quart'ultimo posto.